Tu ricordi brutti? No, non mi viene niente. Ci dobbiamo lasciare. Ma sei stupido? Bella, a me piace. La prendiamo? La prendiamo? La prendiamo? Dico a Dio. Sì. Quante cose però che abbiamo già vissuto servirebbe un'altra vita per ricordarsene tutte. Allora noi la prendiamo! Non avremmo più l'intimità che abbiamo adesso. A che pensi? A niente. Il ricordo mente rende belle delle cose che non lo erano. Secondo me no. Alla fine le cose sono belle perché sai che finiscono. No, le cose sono meno belle perché c'è un gosciamo che finiranno. Basta! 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 Non sappiamo nemmeno come ci chiamiamo. Molto Deepa. Allora... un giudizmant